RAGR! NOOOOOO! Sblem! Sì! RAGR! Oh, guarda, lì ci vado sicuramente! NOOOOOO! Ok... Sono tornato! Aiutami! GU! Che ne è bello! Scrivli, saura e tritle! Ok, morti entrambi! WU! GUR! MIR! Punto, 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 punto! E va a fanculo! Eccoci qua, ricazza, riolenati a dovere! Guardate la potenza! Bona, andiamo qua dentro e c'è... Non tu! Devo andare alle cascate meteo! Perché lì ci sono i cavalluomini! Sì, gli horsemen! Mmm... Si prospetto un orgio gay! Uomo piede manda Graveler! Il mio Hombon sta imparando a taglio! È l'insegno della nostra amicizia! Te lo taglio io, bello! Quest'albero è fatto interamente di diamante! L'Hombon non potrà mai tagliarlo! Ma sei stronza, allora! Dispi o Hombon! URDUR! 맛ello sama feci vederti! Ok, è andata! Tu voi si sta evolvendo! Tu voi si sta evolvendo! E' bellissimo No allora questa volta non me l'aspettavo Non so in cosa Cristo si stia volve Requaza Beeeeeee Cos'è? L'inun si è voluto in dragoon Beyblade Che schifo Porca puttana Caro mio mi farai molto comodo Non avrei mai pensato Di doverlo fare di nuovo Non dire una Parola Ma come? Entra in squadra Ok ciao Alicia Direi di prepararci al peggio E di assegnare qualche macchina tecnica A espancia anche se non penso che ci sia qualcuno che Vi amo Figo la sto calpestando Eccolo Spero che era una trappola Fanculo Bru Ah Scappiamo Ah suca Eee Entriamo Fammi indovinare Mi hai tradito per andare con Gli uomini I cavalluomini Ba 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 Vai fatti avanti Su Allora Vediamo un po' che fare No no via Mettiamo Kiss me Shadow swipe Boo Comincia a proteggerti Tanto muori Oh No Si Si Fanculo Ok Morto E uno è andato VG Gigawolf Ok Andiamo a lui Vabbè Zoroark Mamma mia Non è che devi cambiare il nome Gesù Cristo Muori Merda Dai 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 Si E manda Weevile Ti presento l'aman E ora morirai Ok è morto Bandana Puttanella Banè troppo buona Ok Bagliore Knock off Ok Quindi non ho più strumento Ah si che ce l'ho lo strumento E allora Sve Manda Again Cazzo Tocca a te Ah Suka Mi è protetto Siamo a parte No Neanche un po' Ora morirai Infatti Che ti ho detto Oh Ripper Ah Ripper Oh Becca a testa C'è pan più Oh Fammi indovinare Dream meter Non mi dico Anzi lo stronzo Bene Ho vinto Oh che sbadato E' solamente tossina Che funziona Tanto muori Ora vedi che fa riposo Sorpresa Io non lo sapevo Eee Ho vinto Teoricamente No Ora si Suka Suka No perché non c'è Ma per No Cazzo c'è ancora un po' Banette Ah è vero C'è ancora Banette Non avevo Mi ricordavo Ok è morto Takedown Che sarebbe Riduttore Sì Yeee Folli E' un uomo Con la testa rotonda Bianca Però Le ho fatti sparire Sono completamente Imparziale I miei fratelli E sorelle Sono transigenti Deboli E corrottibili Io non lo desideri Tuttavia I have Ok C'è una parte Del loro piano Devi essere eliminato Ah aspetta Ciao Ah su Non in questo Sottomarino Del cazzo Ma perché Salta giù Sì Devo riparare La scena Donna d'argilla Eh sì Serve Tuono shock E misteriosamente I cassoni sopra Hanno cambiato colore Sì Yep E lo chiamiamo Cushy Putroccola Grazie Sistemato L'ascensore Siamo forestopoli Putroccola mi dispiace Ma devo metterti nel pc Perché Perché C'è lui Che è molto meglio Ci vado Nella prossima puntata Ragazzi Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Magari condividete E iscrivetevi Alla pagina facebook Cioè iscrivetevi Mettete il mi piace Alla pagina facebook Il link è qui sotto Ciao Belly